Chiudere le gambe Quando mi ha visto ha detto Questa è la donna per me Lui dice che ho molto gusto e molta classe Perché lui è molto raffinato Ecco, è il tipo che ti dice Oggi come sei elegante Ecco, sei splendida Cioè, mi piace come mi vesto Mi piace come mi muovo Mi piace tutto Poi, insomma, all'età Oh, cosa posso fare? Quella è quella che è Non è mica una malattia Sono nata prima, basta O lui è nato dopo Quando lui è arrivato avevo un po' vergogna Non dicevo mai mio marito Dicevo mio amico, mio compagno Mon coppia Vabbè, se mi giudicheranno Poi dopo diranno No, è però quella lì Si è preso il bel giovane Eccetera Vabbè, ho avuto questa fortuna Dico, campi in porto a Pesce per te Se non ero potuto fare come ho fatto io Mi è capitato Non sono andata a cercarla io Mi è capitato Vuol dire che sono ancora Abbastanza giovane Per impegnare un ragazzo giovane Per impegnare un ragazzo giovane Per impegnare un ragazzo giovane Per pumpedare un ragazzo giovane Wow, vuoi Non sono andat existentialistica Si è vistaIC Ci sono incontrati Dopo la przezbGR Sonomino Per impegnare Per impegnare un ragazzo giovane Grazie a tutti. Grazie a tutti.